Il disco d'oro consegnato durante una serata musicale a Roma al cantante Nils Sedaca, interprete della canzone I tuoi capricci. Il premio viene assegnato all'autore di una canzone di cui siano state vendute un milione di copie. Con voi verreti con lei Tu distruggerai l'amore per te Scendi, scendi, scendi su dalle vingule Non resta là solo, parlo da me Scusate se non parlo bene italiano, sono molto contento di cantare le mie canzoni per voi Grazie per la visione